Siamo con le voci. Per lo stesso motivo delle chitarre diamo un boost e cut sulle stesse frequenze della voce principale e dei backing vocals. Ovviamente daremo più risalto a quella principale effettuando un boost di 2db sulle 3400Hz. Dopodiché applichiamo sempre il filtro passa alto intorno a 100Hz e infine per dare un po' di aria al cantato boostiamo di quasi 3db sulle 6000Hz. Per quanto riguarda la compressione diamo un attacco rapido per evitare picchi indesiderati soprattutto per le parti cantate acute e un rilascio lento per evitare il pumping durante l'esecuzione e lo smorzamento non desiderato delle frasi. Su entrambe le tracce poi applichiamo un de-esser. Vi consiglio se non siete esperti sul funzionamento del plugin di utilizzare i preset del software che in questo caso sono particolarmente efficaci. Come ultimo insert solo sulla voce principale utilizzeremo un altro plugin gratuito di Softube, il Saturation Knob. Come noterete il plugin è molto semplice, lasceremo quindi invariato il parametro neutral e aumentiamo di poco la saturazione sulla voce per renderla molto più presente all'interno del mix. Vi sarete sicuramente accorti che c'è una terza traccia di voce, si tratta di una voce distorta doppiata sulla principale. Che cosa possiamo fare per renderla in questo modo? Utilizzeremo il nostro SunSamp con il drive quasi al massimo, escludiamo le basse frequenze e diamo molto boost sulle alte. Dobbiamo catturare la sporcizza della voce distorta e mixarla all'originale, quindi vi consiglio di mantenere i volumi bassi e di non preoccuparvi del metering sulla traccia. È normale che abbia valori molto alti. Per aumentare lo sporco della distorsione infine, comprimiamo allo stesso modo della voce principale ma con un rapporto più alto della ratio, cioè 12 a 1. Ascoltiamo assieme il risultato del processing. Per aumentare il risultato della voce distanza, cioè 12 a 1. Per aumentare il risultato della voce distanza, cioè 12 a 1. Per aumentare il risultato della voce distanza, cioè 12 a 1. Before I pass the game